5, 4, 3, 2, 1, vai, tornante destro e sinistra 6, 100, alla zebra, tornante sinistro, tornante sinistro, e alla zebra, tornante destro, in destra 3, sfiora, e subito sinistra 4, piena, 50, e alla zebra, tornante sinistro, in posta sinistra, e alla zebra, tornante destro, in destra 5, e subito sinistra 4, piena, vai, 50, accenno sinistro, in destra 5, 50, e al semaforo stacca, sinistra 3, sconnesso, 3, sconnesso, per destra 3, su ponte, 20, al semaforo, sinistra 4, e sinistra 4, in allarga, destra 4, e subito ritardo a destra 4, vai, ancora a destra 4, vai, eh, 50, e alla zebra, destra 5, e subito sinistra 5, e subito destra 4, e subito sinistra 5, 20, attenzione, sinistra 5, chiude, tornante destro, scusa, sinistro, e destra 5, due tempi, in sinistra 5, in destra 5, in destra 5, pela, sinistra 4, in destra 5, in subito sinistra 4, e attenzione, tornante destro, taglia, e subito accenno sinistro, e subito destra 5, e subito sinistra 5, in posta sinistra per destra 4, e in posta sinistra, per sinistra 5, tornante sinistro, 50, e destra 5, e alla casa, sinistra 5, e subito taglia, in destra 4, e subito sinistra 4, e poi attenzione, tornante destro taglia, 20, sinistra 5, e subito destra 5, 50, destra 5, 30, e attenzione alla zebra, tornante sinistro, tornante sinistro, e subito destra 5, vai, in sinistra 5, e accendo destro, e destra 5, e subito attenzione, anticipo a sinistra 3, scivola, accendo destro, e alla zebra, attenzione, tornante destro, tornante destro, e subito sinistra 5, in posta sinistra, per destra 2, chiude, destra 2, chiude, occhia qua, e sinistra 5, lunga, in accendo destro, e alla zebra, tornante sinistro, 50, e destra 5, tieni, 50, e alla zebra, attenzione, anticipo a sinistra 3, e subito accendo destro, e subito sinistra 5, 20, e destra 5, attenzione, e chiude dentro, tornante destro, e subito sinistra 5, lunga, in posta sinistra, per destra 4, e subito sinistra 5, e subito attenzione, destra 4, lunga, e attenzione alla zebra, tornante sinistro, tornante sinistro, 20, e sinistra 5, in sinistra 4, e subito sinistra 4, 20, sinistra per destra 4, due tempi, e attenzione al cartello, anticipo a sinistra 3, qua il cartello, a sinistra 3, e subito destra 5, e subito sinistra 5, 20, alla zebra, tornante destro, 20, e accenno destro, e subito sinistra 5, e subito destra 5, e subito sinistra 3, lunga, tieni corda, 20, alla zebra, tornante sinistro, 20, ai cartelli in posta sinistra, per destra 3, taglia, e subito sinistra 5, e subito destra 5, e subito destra 5, e alla zebra, diventa tornante destro, al cartello sinistra 5, 30, e alla zebra in posta destra, attenzione, sinistra 3, e accenno sinistra 5, e subito destra 5, alla maddonnina sinistra 4, per in posta sinistra, per destra 4, e subito sinistra 4, lunga, in posta sinistra per destra 4, e sinistra 4, e subito allarga, destra 4, due tempi, occhio che scivola eh, 20, e sinistra 5, e subito destra 5, e al cartello ritarda, sinistra 3, 30, sinistra 5, fine, stop!